Tutto deciso nell'Agrigentino, tranne a Sciacca, dove gli elettori saranno costretti a tornare alle urne fra 2 settimane. A contendersi la poltrona più alta di Palazzo di Città saranno Calogero Buono del centrodestra, che si è attestato al 30,7%, e Francesca Valenti del centrosinistra, che ha ottenuto il 25,5% dei consensi. Nell'altro comune a rischio ballottaggio, a Palma di Montechiaro, il verdetto ha invece premiato al primo turno Stefano Castellino, ex consigliere ed ex assessore provinciale, tornato in pista dopo la delusione incassata nella precedente consultazione. Questa volta ce l'ha fatta, ha avuto la meglio con successo netto, piazzandosi al 47,46% nei confronti degli avversari, che erano Rosario Bellanti, il più ravvicinato, fermatosi al 33,30%, e Martino Falsone. E veniamo ai comuni inferiori ai 15.000 abitanti, dove non è previsto il ballottaggio. A Lampedusa si è fatta le valigie, l'uscente Giusi Nicolini torna dopo 15 anni ad amministrare le Pelagie Totò Martello. Altro ritorno a Comitini, dove si è affermato con una differenza di 22 voti Nino Contino con una percentuale del 51,5%. Il suo avversario era Giacomo Orlando, che ha raccolto 381 voti, pari al 48,5%. A Cattolica Eraclea trionfa Santino Borsellino con il 52,5% delle preferenze. Giuseppe Giuffrida ha messo assieme il 49,95%. A Casteltermine il successore di Nuccio Sapia è l'ex presidente del Consiglio Comunale Gioacchino Nicastro con il 41,30% dei consensi. Secondo si è piazzato il grellino Filippo Pellitteri, terzo Arturo Ripepe. A Campobello di Licata nasce il Piccone bis, il sindaco uscente ha incassato la nuova fiducia con il 46,12%. Si è sbarazzato della concorrenza rappresentata da Giovanni Cibella e Giuseppe Sicilia. A Bivona Giovanni Panepinto passa il testimone a Milko Cinà, che ha vinto con il 50,10% contro il 49,9% di Salvatore Marrone. Ad Aragona la spuntata Giuseppe Pentolino, che è diventato sindaco battendo l'uscente Salvatore Parello. Gli altri antagonisti erano Biagio Bellanca e Alessandra Graceffa. A Santa Margherita Belice e a Villafranca confermati i sindaci uscenti. Restano al loro posto rispettivamente Franco Valenti e Domenico Bassemo. Infine a Montallegro vittoria per Rina Scalia con il 51,3%. Ha avuto la meglio rispetto al rivale Giovanni Cirillo.